A distanza di più di 7 anni dal tragico crollo avvenuto in Via del Carmine a Favara il 23 gennaio 2010, quando a perdere la vita furono le sorelline Marianna e Chiara Pia Bellavia di 14 e 3 anni, è giunta ieri la sentenza sui presunti colpevoli dai giudici della prima sezione penale del Tribunale di Agrigento. 2 condanne e 8 assoluzioni, questa la sentenza. 3 anni di reclusione sono stati disposti per l'ex dirigente dell'ufficio tecnico comunale Sebastiano Dispenza e il proprietario di fatto dell'immobile crollato Antonio Noto. Proprio per quest'ultimo il PM Santo Fornasier, nella requisitoria stilata prima del trasferimento, aveva chiesto la pena più alta, cioè 5 anni di reclusione. Per i 2 condannati l'interdizione dai pubblici uffici per 5 anni e il pagamento del risarcimento ai genitori delle piccole, da stabilire in sede civile. Noto sapeva che poteva crollare, avrebbe spiegato Fornasier, perché le condizioni strutturali precarie gli erano ben note, ma non ha fatto nulla per evitare che venisse abitato da quella famiglia, probabilmente dietro un misero corrispettivo. Secondo il PM, quella sfortunata palazzina fatiscente sarebbe stata intestata formalmente a una parente di Noto, Rosalia Presti, per la quale era stata chiesta la condanna a 2 anni e 6 mesi di reclusione, adesso assolta. Per i coinvolti dell'inchiesta l'accusa è stata quella di disastro colposo e omicidio colposo. Assolti in questa vicenda gli ex sindaci Carmelo Vetro e Lorenzo Airò, l'ex dirigente e il funzionario dell'UTC Giacomo Sorce e Antonio Grova, e ancora assoluzione per i funzionari Francesco Criscenzo, Pasquale Amato e Alberto Venia.